Caro Babbo Natale, sono Patti. Quest'anno vorrei mi portarsi una bambola, i trucchi, una cucina, un libro delle favole e un sacco di peluche. Ti voglio tanto bene. Caro Patti, vorrei regalarti mille sorrisi, però quest'anno c'è crisi. Scusami se sono un po' orso, ma arrancio che i giocattoli dell'anno scorso. In difetto, ma con affetto, Babbo Natale. Babbo Natale, mi meraviglio di te per un regalo. Mi regalo a bambini, chi ce li fa? Quest'anno te lo faccio io un regalo, ti dono il risparmio. E dove? Da mister il risparmio. E chiama Piazlitti? Quanti regali! E forte il risparmio, con mister il risparmio. Vi grazie a mister il risparmio, anche quest'anno i bambini fanno Natale. Grazie a tutti. Grazie a tutti.